Sarà ancora un weekend a tutto carnevale. Domenica d'Arezzo, ultima giornata di festa con il Carnevale dell'Orciolaia all'interno del Parco Ducci in via Montefalco. Dalle 15, grandi e piccini saranno immersi in un percorso pieno di animazione e divertimento, con giochi e musica e collaboratori all'insegna del circo e della giocoleria. Torna anche l'appuntamento in Val di Chiana con il carnevale più antico d'Italia, quello di Foiano della Chiana, giunto alla sua terza settimana consecutiva. Tra gli appuntamenti attesi c'è anche Correggio Condo, la gara podistica in maschera che ormai è diventato un punto di riferimento per i tanti appassionati. Tornerà la sfilata pomeridiana dei quattro mastodontici carri allegorici realizzati dagli artisti dei cantieri cittadini. Il cantiere degli Azzurri si presenta con il carro dal titolo Il monello. Bombole, invece, propone l'opera La bestia dentro. In Ottamboli, porta in scena il carro dal titolo Diverso da chi?, mentre il cantiere rustici con Amore e guerra. Sale l'attesa anche per la 53esima edizione dello storico Carnevale di Anghiari, con la sfilata dei carri allegorici che domenica 19 febbraio alle ore 15 prenderà il via dal campo alla fiera per animare la strada di tutto il borgo, creando occasioni di divertimento e festa per grandi e bambini. Martedì prossimo invece l'appuntamento festoso si sposterà in Piazza Sant'Agostino ad Arezzo, coriandoli, maschere, trenino, musica e divertimento per festeggiare l'ultimo di carnevale, grazie ai commercianti della centralissima e vitale piazza. A partire dalle 15:30 le bambine e i bambini potranno trascorrere serene ore all'insegna del divertimento, salendo sui vagoni dell'intramontabile trenino del Carnevale dell'Orciolaia. La festa per i più piccoli proseguirà fino alle 19 e sarà l'occasione per ammirare le maschere Disney. Attesa anche la partecipazione delle spettacolari maschere barocche del Carnevale dei Figli di Bocco. Dalle ore 21 fino a mezzanotte, Piazza Sant'Agostino si muoverà a ritmo di samba, divertendosi e facendo divertire.